ci sta. Buonasera a tutti e bentornati a Liberamente, variazioni e scorribande qui su Radio Libertà. Allora, ha appena riesternato il presidente americano Donald Trump, ha detto molte cose molto salienti a proposito della guerra tra Israele e Iran e del possibile imminente ventilato impegno americano diretto. Ricordiamo che c'è già un impegno americano diretto nella difesa rispetto ai missili che piovono su Tel Aviv, ma si parla ovviamente di un impegno diretto all'attacco. Ebbene, Trump, tra le altre cose, ha detto che il tempo per l'Iran è scaduto, che poteva negoziare nelle settimane scorse, che adesso può solo arrendersi perché non potrà mai avere l'arma nucleare, essendo l'implicito un regime nazi-islamico che dopo un secondo la userebbe per cancellare Israele. Quando gli hanno fatto notare che Khamenei non ha nessuna intenzione di arrendersi, ha risposto: gli auguro buona fortuna. Poi ha detto che ha sentito Netanyahu e lo ha invitato ad andare avanti. Tra l'altro, notizia proprio di pochissimi minuti fa, sarebbero stati avvistati dei bombardieri B-2 americani diretti verso l'Oceano Indiano. I bombardieri B-2 sono quelli che trasportano le bombe in grado di smantellare il sito nucleare di Fordow, e sono bombe esclusivamente in possesso degli americani. Questa la cronaca che conferma il posizionamento di Trump focalizzato su un imperativo: gli ayatollah non possono avere l'atomica. È interessante però, rispetto anche al nostro dibattito interno, un altro virgolettato che ha rilasciato Trump rispondendo alle domande dei giornalisti, che è il seguente: conosco molte persone provenienti dall'Iran, di New York, di Washington, soprattutto di New York. Sono persone incredibili, sono intelligenti, sono energiche, sono persone fantastiche e queste persone vengono massacrate di botte. È una vergogna, è così stupido. Allora, nel linguaggio colorito e a volte dichiaratamente semplicistico trampiano, però sta snidando un non detto clamoroso del nostro dibattito, che riguarda il popolo iraniano, che riguarda la sua legittima e sacrosanta aspirazione alla libertà, che riguarda l'oppressione a cui è sottoposto da questi criminali che sono gli ayatollah, i gerarchi della teocrazia totalitaria, che infatti sarebbe meglio chiamare i gerarchi della Repubblica Islamica, perché l'Iran culturalmente, storicamente, potenzialmente è tutt'altra roba. Questo è il grande assente del dibattito italiano, cioè in tutto il caravanserraglio cosiddetto progressista, politico, mediatico, intellettuale, non ci si sofferma neanche un secondo, quantomeno in premessa, a ricordare che se cade il regime degli ayatollah, al netto di tutte le possibili critiche che si possono fare a Israele, a Netanyahu, questa non è la posizione di chi vi parla, ma costoro potrebbero mettere in premessa anche una condanna totale di Netanyahu, ma dire che sarebbero contente però se franasse e cadesse un regime totalitario islamista che opprime e reprime la sua popolazione con ferocia bestiale. E invece dal lato politico, da Elly Schlein che convoca le piazze contro il genocidio fantomatico attuato da Israele, contro l'escalation israeliana, cioè questa bizzarra idea per cui si vuole impedire di avere l'atomica a chi ti vuole cancellare, e non ne spende mai una parola sul velo integrale, sulla polizia morale, sulla repressione feroce dei dissidenti. E quella sarebbe una battaglia progressista per eccellenza, ma Elly non la nomina mai. Figuriamoci se la nomina Conte, che in eccesso di zelo filo-palestinese supera alcuni palestinesi stessi, ma anche nei talk, nei dibattiti, sui giornaloni, tutti gli opinionisti a vario titolo progressisti non spendono una sillaba su cos'è il regime iraniano, anzitutto rispetto alla sua popolazione. Una sillaba sul fatto che è un regime che sfracella il cranio alle donne, non se non mettono, se mettono male il velo. Non una parola sul fatto che è un regime che impicca gli omosessuali pubblicamente
solo in quanto omosessuali, perché macchiati da questa colpa. Non una parola sul fatto che è un regime che ha una polizia morale, cioè c'è una polizia morale nelle strade di Teheran e delle città iraniane che va a verificare che il vestiario e i comportamenti siano islamicamente corretti, altrimenti ti può sequestrare e far sparire nelle carceri del regime. Non una parola sul fatto che in Iran vige la Sharia, che la legge coincide col dettato religioso nella sua versione fondamentalista. E tutte queste sarebbero battaglie proprio letteralmente progressiste, che i progressisti in primis dovrebbero portare avanti. Invece oggi il dramma del popolo iraniano oppresso ce lo ricorda Donald Trump. Allora, se costoro non sono in grado di spendere una sillaba per un'autentica battaglia progressista, non chiamateli più progressisti, perché volontariamente o meno, inconsciamente o meno, in ogni caso sono alleati dei peggiori oscurantisti. Grazie a tutti, a domattina.